Benvenuti sul mio canale. Il progetto di oggi è questa sciarpona, un sciarpone enorme, infatti senza frange, misura quasi 2 metri, molto facile da fare e molto divertente anche da vedere perché ho voluto usare 3 colori. Con questa lavorazione si intrecciano tra di loro, danno questo effetto bellissimo sia in lettura orizzontale che in lettura verticale. Alla sciarpa poi io ho voluto aggiungere le frange per renderla così spiritosa e nel contempo può essere anche una sciarpa con i colori adatti e le misure giuste, una sciarpa unisex e si può benissimo fare nella versione bambino. Tra l'altro può essere anche un accessorio per il quale utilizzare gli avanzi di filato che abbiamo in giro e farla multicolore. Potrebbe essere un'idea. È anche un modo per utilizzare filati che sono belli, però li abbiamo in giro, magari la quantità è talmente poca che per fare un lavoro intero non basta, invece così mischiandoli potremmo utilizzare anche quelli. Per questa sciarpa il materiale che ho usato è il filato medium della Elison & May, che trovate ai grandi magazzini Action, sapete che spesso vado lì e compro filati, e ne avevo un gomitolo grigio, un gomitolo corallo e un gomitolo panna. Praticamente ho usato dei 3 gomitoli e questo che ho avanzato più o meno sia del grigio che del corallo che del panna. Sono gomitoli da 100 grammi per un totale di 238 metri e sono un acrilico molto bello, molto morbido al tatto. Tra l'altro io ho fatto diversi progetti che ho lavato e non hanno perso la morbidezza, sono ancora morbidi. Per quel che riguarda gli uncinetti, ho usato l'uncinetto del 6 per fare la catenella, perché avendola lavorata dalla parte più lunga è meglio utilizzare un uncinetto più grande perché la parte della catenella resta sempre più tesa rispetto alla parte finale del punto. E per tutta la lavorazione ho lavorato con l'uncinetto 5,5. Ora ovviamente vi farò un campione sia per la versione monocolore che per la versione come ho fatto io con più colori. Quindi io ovviamente adesso vi farò un campione. Però per realizzare questa sciarpa che è lunga quasi 2 metri, adesso 1,95, 1,98, non mi ricordo con precisione e comunque a misurarla tutta non ci starebbe nell'inquadratura, quindi più o meno la misura è quella, dall'1,95 a 2 metri, ecco. Ho montato con l'uncinetto numero 6 231 catenelle. Per realizzare la larghezza invece che vado a misurare, l'altezza pardon, che invece vado a misurare, è di 23 centimetri e per realizzare questi 23 centimetri ho lavorato per 28 righe con l'uncinetto del 5,5. Adesso andiamo a realizzare il campione. Io la sciarpa l'ho iniziata col panna, adesso ho qui il corallo, vado a prendere il corallo. Con l'uncinetto numero 6, quindi quello più grande, vado a mettere un tot di catenelle, tenendo in considerazione che questo punto deve avere un numero dispari di catenelle. Quindi ne metterò 21, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. Fatte le mie catenelle, in questo caso il campione 21, qualora usaste uncinetti e filato diversi, ovviamente dovete calcolare i centimetri che vi servono per arrivare alla lunghezza che volete. Quindi, detto questo, vado a cambiare l'uncinetto, prendo quello di una mezza misura più piccola, aggiungo una catenella per girare che non conterò come punto, entro in quella precedente, cioè la catenella numero 2, e faccio 2 mezzi punti alti, quindi uno, filo sull'uncinetto, rientro nello stesso punto di base e diventano 2.
filo sull'uncinetto, salto una catenella di base, entro nella successiva e vado a lavorarmi i miei 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, salto una catenella, entro in quella dopo, vado a lavorare i miei mezzi punti alti sempre nello stesso punto di base. Filo sull'uncinetto, salto una catenella di base, entro in quella successiva, vado a lavorare i miei 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, salto una catenella di base, entro in quella dopo e lavoro i miei mezzi punti alti. Salto una catenella di base, entro in quella successiva e lavoro 2 mezzi punti alti. Praticamente la prima riga sarà così. Lavoreremo 2 mezzi punti alti, una catenella sì e una catenella no. Quindi filo sull'uncinetto, ne salto una, entro in quella successiva e faccio 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, ne salto uno, entro in quella dopo, faccio 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, salto una catenella, entro quella dopo e faccio i miei 2 mezzi punti. Filo sull'uncinetto, salto una catenella e faccio i miei 2 mezzi punti. Filo sull'uncinetto, salto una catenella, entro nell'ultima, faccio i miei 2 mezzi punti. Una volta fatta la prima riga, faccio il nodino di sicurezza e vado a tagliare il filo. Giro il lavoro perché comunque farò righe di diritto e rovescio come se non tagliassi il filo e vado a prendere un altro colore. Faccio il mio nodino iniziale e vado a guardare qui com'è. Allora, qui abbiamo il primo mezzo punto alto e qui abbiamo il secondo. Noi non entreremo qui dove entreremo di solito, ma bensì in mezzo proprio alle 2 basi, in questa maniera. Ve lo faccio vedere infilando l'uncinetto dal rovescio che si vede meglio. Praticamente qui c'è un mezzo punto alto, qui c'è l'altro mezzo punto alto e qui ci sono le varie costine. Noi dobbiamo entrare in mezzo tra le 2 basi, quindi entro in mezzo, vado a prendermi il mio filo, aggiungo una catenella che sarà la catenella iniziale che non conteremo come punto, entro e faccio i miei 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, mi sposto qua tra le 2 basi dei mezzi punti alti e faccio i 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, mi sposto tra i 2 mezzi punti alti, quindi non vado a prendere il punto qua, ma entro proprio sotto. Qui il mezzo punto alto ha questa costina anche, entro proprio sotto e faccio i 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, apro bene i punti, entro in mezzo. E di nuovo faccio i 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, entro nei 2 mezzi punti alti. Di nuovo filo sull'uncinetto, entro qui, praticamente qui dove ho il dito, e faccio 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, allargo bene, poi dopo verrà più veloce e faccio i miei 2 mezzi punti alti. Filo sull'uncinetto, allargo bene qua, entro e faccio i miei 2 mezzi punti alti.
e di nuovo filo sull'uncinetto, arrivati alla fine, filo sull'uncinetto, mi sposto in mezzo ai 2 mezzi punti alti e faccio 2 mezzi punti alti. Ora, se volete cambiare colore, fate in questa maniera: nodino di sicurezza, tagliate il filo, girate il lavoro e andate a prendere l'altro colore. Nodino iniziale, anche qui andiamo a cercare il centro dei 2 punti, faccio la prima catenella che non conterò come punto e vado a fare i 2 mezzi punti alti, filo sull'uncinetto, entro in mezzo, stesso sistema, e vado a fare i 2 mezzi punti alti, filo sull'uncinetto. Se andate proprio alla base qui sotto vi trovate giusti, faccio 2 mezzi punti alti, filo sull'uncinetto, vedete qui si intravede lo spazio tra i 2 punti, infilo l'uncinetto e lavoro i miei 2 mezzi punti alti, filo sull'uncinetto, entro tra i 2 mezzi punti alti e ne faccio altrettanti, e di nuovo. Praticamente il lavoro da fare è tutto questo. Se poi non volete fare le frange, dovete armarvi di una bella dose di pazienza e nascondere le codine una per una, altrimenti potete mettere una frangia come ho fatto io e le codine non le tagliate, resta la vostra frangia decorativa e vi risparmiate anche un bel po' di lavoro. Ora sono arrivata agli ultimi 2 punti e questa è la versione ogni giro taglio il filo. Se invece volete farla monocolore o tagliare il filo magari ogni 2 o 3 giri, niente, fate una catenella aggiuntiva per salire e entrate nei 2 punti e andate a lavorare ai 2 mezzi punti alti. Vi ricordo che i 2 mezzi punti alti vanno lavorati al centro dei 2 mezzi punti alti. In questo modo avete l'effetto zig zag. Praticamente così. Il lavoro da fare è tutto questo. Ora andiamo a vedere come ho messo le frange. Praticamente da questa parte le frange le ho già messe e pareggiate. Qui le ho messe quasi tutte ma non le ho ancora pareggiate, andremo a mettere l'ultima insieme. Quello che mi sono dimenticata di dirvi è che non le ho messe in tutte le righe, ho fatto 2 righe sì e una no, 2 righe sì e una no. In questo modo è venuta una frangia piena, ma non esageratamente piena. Ho tagliato i miei pezzi di filo a 25 cm, andrò a ripiegarli in 2 con un uncinetto un pochino più grande, entro proprio tra i punti perché tanto ormai sono già allargati. Vado a prendere i fili, dopodiché ci sono in giro le codine di inizio e di fine, in questo caso quella grigia che è da questa parte, la metto insieme. Vado a prendere tutti i fili, li faccio uscire e tiro. Così ho fatto la mia frangia. Arrivata a questo punto, che ovviamente le codine, tra quelle che ho lasciato e i fili che magari non sono proprio tutti regolari, faccio in modo di tirarle tutte uguali con una forbice un po' più grande rispetto a quella che utilizziamo di solito,
Vado a tagliarli in questa maniera, in modo che sia pareggiata. E voilà, la nostra frangia è fatta. Come avete potuto vedere è veramente un lavoro facilissimo. Ora andiamo a vedere questa bellissima sciarpona sul manichino. Ed ecco qui la sciarpona sul nostro manichino. È veramente bella, bellissima, coloratissima, con questo effetto ottico che è veramente particolarissimo. Tra l'altro è una bella idea per questi giorni, perché qui al nord veramente fa freddino. Penso che inizierò ad indossarla da domani. E con questo è tutto. Come al solito vi ringrazio per l'attenzione e vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto e attivare la campanellina che vi avviserà per ogni novità che pubblicherò. Se vi è piaciuto questo video lasciatemi un like e condividete, mi aiuterete così a far crescere questo canale. Vi ricordo inoltre che mi trovate anche su Facebook con una pagina dal nome omonimo ed un gruppo, punto dopo punto, amiche di uncinetto. Oltre Facebook c'è il canale Telegram e novità mi troverete anche su Instagram. Se volete vi aspetto anche lì. Ciao a tutti, al prossimo video.